c'è una rivisitazione della cassa integrazione guadagni che complessivamente viene ridotta, nel senso c'è una riduzione della cassa integrazione guadagni, ecco, per dirla in maniera molto sintetica, si passa diciamo così, da un massimo di 36 mesi di cassa integrazione guadagni fra cassa straordinaria e cassa ordinaria, che oggi si può, come dire, le aziende, i lavoratori possono utilizzare nell'arco di un quinquennio, il quinquennio rigido che va in questo caso dal 2010 al 2015, scade proprio in agosto di quest'anno. Nell'arco di 5 anni le imprese, per situazioni diciamo di crisi di mercato, riorganizzazioni, ristrutturazioni, e sappiamo che in questi anni insomma ne hanno usata tantissima, e per fortuna che c'era questo istituto insomma che ci ha permesso di salvare anche tanti posti di lavoro. E questo istituto viene rivisitato, per cui passiamo da un massimo di 36 mesi a un massimo di 24 mesi di ammortizzatori sociali, quindi c'è una riduzione nell'utilizzo di ammortizzatori sociali. C'è un aumento, diciamo, del contributo che le aziende devono versare allo Stato, all'INPS, nel momento in cui utilizzano diciamo, il contributo aggiuntivo che utilizzano per la cassa integrazione. Io temo insomma che vi sarà invece vi sarà un aumento dei licenziamenti individuali e dei licenziamenti collettivi, perché meno periodo di cassa integrazione da 36 mesi a 24 mesi, inoltre un maggiore costo per le aziende per coloro che utilizzano la cassa integrazione, significherà, come dire, disincentivare le aziende a utilizzare la cassa integrazione e favorire invece l'espulsione di manodopera. Nel giro di un anno l'indennità di mobilità non ci sarà più, perché verrà abrogata, questo è già previsto dalla legge Fornero. Quindi viene tolta e verrà sostituita, diciamo, dall'indennità di disoccupazione che ieri fino al 30 aprile si chiamava ASPI, prima ancora si chiamava indennità ordinaria di disoccupazione, dal 1 maggio 2015 si chiama NASPI, nuova indennità di disoccupazione. Ecco, questa nuova indennità di disoccupazione sarà, come dire, l'unico strumento, quindi sostituisce sia la vecchia indennità ordinaria di disoccupazione sia l'indennità di mobilità. Dal 2017 sarà l'unico strumento per tutti i lavoratori che verranno licenziati. Oggi, diciamo così, a fine 2016 noi non avremo più né la vecchia cassa integrazione, perché viene rivista, né l'indennità di mobilità. Non solo, ma aggiungo che il governo si appresta ad abrogare anche la cassa integrazione per cessazione di attività, e questo è un altro problema, perché fino a fine anno, fino a fine 2015 è possibile, sia pure a certe condizioni, avere una cassa integrazione per cessazione di attività almeno per un anno, in casi particolari anche prorogabile a 2 anni. Questo non sarà più possibile dal 2016, e questo cosa è abbastanza delicata, perché se è pur vero che ci sono aziende decotte per cui la cassa integrazione può non aver senso, è anche vero che ci sono aziende cessate o che falliscono che invece hanno ancora una potenzialità produttiva.